Sempre più diffuse le truffe via WhatsApp con la richiesta da parte di un nostro amico in rubrica di bonificargli urgentemente una somma di denaro per un'operazione legata a titolo personale. Lo stesso nel messaggio informa che nel giro di poche ore restituirà la somma dovuta. In buona fede la vittima o le vittime eseguono quanto richiesto dall'amico e solo dopo capiscono di essere finiti nella maglia o nella rete dei raggiri, quando finalmente riescono a parlare con la vera persona ignara nel frattempo di quanto accaduto. Il racconto di Lavinia Piani, assessore comunale a Pozzolo del Friuli, nel quale il numero del proprio cellulare è stato clonato per consentire poi la truffa. Alle 3 del pomeriggio di lunedì sono partiti tutta una serie di messaggi a tutti i miei contatti in rubrica, salvati nominalmente, dove richiedevo una quota economica abbastanza ingente per una sedicente necessità di un notaio, con la promessa che avrei restituito questo denaro nel giro di 2 ore. Quindi ovviamente diciamo è una truffa abbastanza ben architettata, perché il fatto di iniziare il messaggio con il nome salvato in rubrica ovviamente dà l'idea della confidenza che c'è nel rapporto con la persona interessata. E dall'altra parte diciamo una richiesta un pochino particolare, effettivamente sui generis, con una promessa altrettanto inverosimile, insomma la restituzione di una quota ingente erano 920 euro nel giro di 2 ore.